riunione a Palermo della cabina di regia regionale per l'emergenza idrica. Ribadito tra l'altro l'impegno per la ristrutturazione della rete idrica di Agrigento e per il dissalatore di Porto Empedocle. A Palermo, a Palazzo d'Orléans, sede della Presidenza della Regione, si è svolta un'altra riunione della cabina di regia regionale per l'emergenza idrica, coordinata dal capo della Protezione Civile Salvo Cocina. Il presidente Schifani ha ribadito le priorità, ovvero superare le criticità più urgenti con soluzioni a breve termine e poi, in prospettiva più ampia, progettare altri interventi per affrontare le stagioni scarse di pioggia, come la ristrutturazione e il potenziamento delle reti idriche con la Brodo. E Schifani ha citato la rete idrica di Agrigento, per la quale sono stati stanziati 37 milioni di euro dal Fondo di Sviluppo e Coesione e altri 10 milioni sono stati aggiunti dalla Regione per consentire a breve l'inizio dei lavori. E poi Schifani ha assicurato attenzione costante alle procedure per la riattivazione dei dissalatori di Porto Empedocle, Gela e Trapani, installando 3 moduli mobili entro giugno, per i quali la Regione ha già trasferito 10 milioni di euro al commissario nazionale per l'emergenza idrica Nicola Dell'Acqua. E poi il governatore ha ribadito la necessità che gli invasi siano capaci di raccogliere più acqua e che sono in fase di attuazione dei progetti di ripulitura delle traverse laterali per condurre maggiori volumi d'acqua alle dighe. Entro dicembre saranno appaltati i lavori. E ancora a proposito degli invasi, Salvo Cocina ha spiegato che sono in corso di completamento i lavori del bypass dell'acquedotto di Blufi, che convoglierà l'acqua dei nuovi pozzi di Butera e di Mazzarino, oltre a quella già in rete, e permetterà già venerdì prossimo di sganciare completamente Caltanissette e San Cataldo dal sistema Ancipa, superando i contrasti che hanno determinato l'insurrezione di alcuni comuni della provincia di Enna contro il dirottamento provvisorio di acqua dalla diga Ancipa alle assetate città di Caltanissette e San Cataldo.